poesie di Stefania Ramuffetti ci hanno appassionato moltissimo e oggi loro stasera non vedevano l'ora di incontrarla, e anch'io, perché veramente leggendo le parole di un poeta è come conoscerlo, no? Conoscerlo sempre di più in maniera anche molto intima, profonda, e questo è molto emozionante. Bisogna di fingere. Ho bisogno di fingere che morire sia facile, di ignorare l'istinto di sopravvivenza, di curare l'ipocondria del cuore, di colpire a tradimento l'orgoglio. Ho bisogno di credere che mi amerai. Abbiamo fatto un piccolissimo laboratorio lavorando sulle sue poesie e ci siamo molto emozionati, anche applicati e divertiti. Questo piccolo laboratorio è nato così, dall'idea di cercare di dare a dei ragazzi dei piccoli strumenti tecnici per poter leggere una poesia e per far sì che essa fiorisca. Del silenzio che scava la notte, degli avvoltoi che bussano alla porta. Fermiamoci un attimo. Allora, prima verso ho imparato a non avere paura. E poi ci dice di quante cose ha imparato a non avere paura, no? Quindi è un po' un elenco dopo. Quindi questo primo verso proviamo a lasciarlo un po' aperto, come se ci fossero due punti. Ho imparato a non avere paura, e poi li dici uno alla volta, lenta. E il finale, mi raccomando, faccelo attendere. Cosa ho imparato? Ho imparato a non avere paura del buio che infesta la mente, del silenzio che scava la notte, degli avvoltoi che bussano alla porta. Ho imparato a non sentire dolore, a mentire per combattere il male, a gridare senza aprire bocca, a tacere per farmi sentire. Ho imparato a nascondere gli occhi sudati di lacrime, in fondo al pozzo annaffiato di sangue, in fondo al cuore arrugginito dal pianto. Ho imparato a rinascere gettando l'anima al vento. Ci sono bambine delle scuole elementari, ragazzi, alcuni della scuola media e ragazzi di liceo, ma di licei diversi, scientifico, linguistico, classico. Vorrei essere semplice, come lettere ad alfabeto che non invecchia nel tempo e non modifica aspetto, come fetta di pane bianco, miele appena raccolto che si amalgama tra le dita e portato alle labbra indora un sorriso. Vorrei essere semplice, senza saette che mi duellano in testa come spade azzardate che fulminano pensieri su carta, per non venire sommersa da nubi d'angoscia, da luci sfrenate di emozioni smarrite, che camminano sull'asfalto ruvido e chiaro della mia pelle, nel corridoio che mi trasporta in vita e si chiude strozzato davanti all'ingresso della claustrofobia. Ho fatto molta strada per conoscermi, dove aver toccato il fondo e trattenuto il fiato per il timore di confondermi. Bene, sì. Vogliamo metterci? Le viene qualche nota, maestro? Sì, gli viene. Ho fatto molta strada. Per raggiungere me stessa, per capire che non sono fatta solo di carne e di ossa, di respiri messi in fila, di battiti in sequenza,
di un formicaio di pensieri in movimento nella testa. Ho fatto molta strada, viaggiando fianco a fianco con la mia sofferenza, misurando palmo a palmo l'abisso, dove ho travasato il tempo perso nella noia. Ho combattuto le mie ansie a spada tratta, ho pugnalato le paure, ho disarmato i dubbi, ho rinforzato la mia volontà, ho seppellito le mie ombre, ho congelato i miei ricordi, ho addestrato le abitudini per tagliare il traguardo della mia libertà. Ho fatto molta strada per conoscermi, dopo aver toccato il fondo e trattenuto il fiato per il timore di confondermi. Che qualcosa sia sbocciato, fiorito. Di me conoscevo poco. I miei silenzi, i dubbi acuminati, i lati deboli. Il resto lo nascondo nel doppio fondo dello sguardo, dietro il velo del pianto, nel ripostiglio della mente. Di me dico poco e niente. Non lascio indizi, non cerco alibi, non do giudizi. Nessuno mi conosce veramente. E sa dove inizia il dolore e finisce la speranza. Mi hai fatto mangiare scorpioni benefici attanagliati nel corpo, un alveare d'api che sbattevano ali infuriate, graffiando la gola, pungendo come punte chiodate. Mi hai fatto bere sangue di corallo infranto e inghiottire piume torve di pipistrello, manciate di sabbia, aghi di pino, schegge fiammanti. Le mie urla di rabbia le spente immergendo la testa sott'acqua. È rinvenuto a galla, silenzio incenerito. Scarpe senza lacci, vietati gli specchi, vetri, limette, cinture, oggetti contundenti non possono entrare nel reparto d'ospedale. I malati immaginari si danno la macchia, restano pensieri dominanti, ombre nella mente, la voglia di caffè che dà dipendenza e la speranza di uno strappo alla regola in segno di beneficenza. Stefania cerca nella poesia il suo filo d'Arianna per uscire dal labirinto del vivere e lo fa come le grandi eroine del mito greco, cercando la morte per barattare con essa in un gioco sottile e arguto, sfidando le sue angosce. Vieni con me a colorare l'arcobaleno, a saltare sul treno in corsa che raggiunge il destino. Vieni dove l'orizzonte cammina sulle acque, a vedere la sera che si prepara per la notte. Vieni, posa la testa sul cuscino dove sbocciano i miei sogni. Vieni a svegliare l'alba, a guardare il silenzio che mi ha lasciato carta bianca.